Mi sa che c'era Qual'è il quattro? Ehm... Gassi, moving! Fack a díjano! Nooo! Nooo! Fack a díjano! Fack a díjano! Fack a díjano! Fack a díjano! Mi so cagato sotto, porchidio! Si è sparato sotto al mento! Non c'hai granate, no? No, c'ho un cazzo! Do sta sto bocchinaro? Cazzotti all'aria! Annaggia la madonna in croce! Il mio padre in... ...scefalito! ... ... ... ... ... ...